Oh, siamo in Maremma, anche se non lo direste, con questo sfondo bucolico un po' più fiesolano, però con il Morellino siamo in Maremma, quello ormai è la cifra. Ecco, mentre assaggiamo, cosa possiamo assaggiare? Possiamo assaggiare il puro sangue, puro l'ultimo sangue, nato. Puro sangue, l'ultimo nato, puro sangue, e è un sangiovese. Sangiovese in purezza, con le caratteristiche della terra maremmana, quindi di grande carattere, di grande forza, ma di grande virilità. Probabilmente uno pensa a Morellino, gli viene in mente sempre una cosina piccolina, leggera, delicata. In realtà in Maremma si può anche fare qualcosa di forte. Beh, la Maremma, terra di cinghiali, terra aspra, forse la parte che assomiglia al far west degli Stati Uniti, che uno si immagina, però ha questa, comunque, questa parte di immaginazione che riporta proprio al far west. La Maremma è una terra selvaggia, una terra rude, però che dà comunque dei vini importanti. Beh, non piccoli. Questo è un vino che già dal naso effettivamente c'è questa nota fruttata molto ricca, molto densa, molto matura, quasi frutti più scuri che il classico, uno pensa il lampone leggero, questo invece è più amarena, è più amarena. Note, però anche una nota balsamica bella di sottobosco, cioè l'idea quindi è rappresentare il lato più forte della Maremma. Più forte della Maremma, più caratteristico della Maremma, però rimanendo su dei valori veri, sinceri. Ecco, questo è già una cosa che dal Morellino ci si aspetta. Dal Morellino si aspetta, anche perché il Morellino è un po' di tutto. C'è un po' di tutto, ci può essere un po' di tutto. In questo caso l'azienda tende a rappresentare la Maremma come terra importante, con dei vini importanti legati alla tradizione comunque del nostro territorio e dei nostri vitigni più importanti. Quindi, se siete curiosi di sentire di cosa sa un sangiovese in Maremma, questo è un Morellino 100% sangiovese, quindi lo mettete accanto a altri prodotti, Chianti Classico, Montalcino, siamo abbastanza vicini, ma il carattere Maremma viene fuori col puro sangue di Maremma, con Terenzi. Yeah.